La curva si innamora, Patierno vola. Si erano lasciati con questo coro diretto dalla curva sud verso l'attaccante della Virtus Franca Villa e se c'è una certezza è che il prossimo anno i tifosi della Virtus Franca Villa potranno continuare a cantarlo e soprattutto a volare con i gol di Chico, rinnovo fino al 2024, per il centravanti Bitontino un'operazione che equivale a un vero e proprio colpo di mercato con l'assoluto consenso di una città che non vedeva l'ora arrivasse la conferma del numero 9. Come i gol segnati da Patierno nella scorsa stagione ma da gennaio in poi, prima per quattro mesi, era stato costretto ad allenarsi da professionista salvo poi vivere le partite e i compagni la domenica dalla tribuna ma non si è fatto pregare, all'esordio il 23 gennaio sono bastati 11 minuti per colpire il Messina e fare urlare il suo nome la nuova Redo Arena. Patierno si vede così ricompensato dagli strepitosi numeri arrivati sul terreno di gioco e la società del presidente Magri di quella scelta fatta la scorsa estate pur sapendo che per mesi e mesi si sarebbe dovuto accontentare di vedere Chico solo durante gli allenamenti, un patto d'amore sancito dalla firma sul contratto Patierno e il Francavilla avanti insieme, almeno fino al 2024.